Fabio Volo è partito da Modica per presentare il suo ultimo nuovo romanzo, Una vita nuova, prima tappa del suo tour siciliano, quindi proprio la città della Contea, dove venerdì al Teatro Garibaldi ha incontrato i propri lettori. Sold out da settimane è stato un evento straordinario e il Teatro Garibaldi ha fatto il pienone per il fenomeno editoriale Fabio Volo, amatissimo dal pubblico con il quale ha interagito rispondendo alle domande degli spettatori. La felicità ci appartiene per natura, ma viene soffocata da una serie di cose, la famiglia, l'aspetto fisico, le cose di cui ci convinciamo e per cui soffriamo. Fabio Volo ha parlato così del suo nuovo romanzo, un romanzo on the road, ma anche un viaggio alla riscoperta delle piccole cose che fanno la felicità di ogni giorno. Un viaggio pieno di divertentissimi imprevisti e di scoperte, delle bellezze che a volte non si vedono, mentre siamo concentrati a fare quello che gli altri si aspettano da noi. Una nuova vita, due amici quarantenni in crisi di coppia, di identità, di mezza età, attraverso l'Italia su una vecchia Fiat 850 Spider. C'è spazio, come detto, per imprevisti, scoperte, riflessioni e bellezza. Un viaggio che condurrà Paolo, uno dei protagonisti, dal dover al volere, dal pensare al sentire, dal pudore alla tenerezza. L'autore ha spiegato che la felicità è come un sasso che sta sott'acqua in riva al mare. Se il mare è mosso, il sasso non lo vedi. Se calmi l'acqua con la meditazione, con altro, ognuno a suo modo, il sasso riesce a vederlo. Una bella serata e divertente che ha offerto moltissimi spunti di riflessione sulla vita e di riderci su per un po'. È una serata, un'altra serata importante per la Fondazione di Modica, che vede ancora, incrementare l'attività riguardante i libri e la presentazione dei libri. Stasera un personaggio straordinario, Fabio Volo, che ci ha distrutto letteralmente il botteghino, perché in 48 ore abbiamo riempito il teatro e quindi poi per 10 giorni continuavano sempre richieste. Ovviamente siamo contenti così e quindi, che dire, un'altra bella serata.